Salve a tutti gente e benvenuti in questa nuova edizione del quiz ecco la nostra concorrente Elis dove sono? chi siete? liberatemi! signorina lei si trova in uno show le regole del gioco sono molto elementari indovina più che puoi se no sono cazzi tuoi cosa sta succedendo qui? siamo pronti? si comincia smettetela non mi piace per niente prima domanda che mattacchioni chi credi di essere Elis diglielo diglielo ma cosa dite? siete fuori di testa lasciatemi subito la risposta è errata ma non si preoccupi ha a disposizione altre due domande due domande? ma di cosa sta parlando? cos'è questa musica? odio questa musica qualcuno le parti un tranquillante ci prenderemo cura di lei su fai la brava è maleducata brutta e cattiva la prego mi lascio andare non vi conosco mi sento male la prego mi lascio andare non vi conosco sempre la stessa storia dove vorrebbe andare dove chiusi se non puoi fare dove? domanda numero 2 oioioioioioioioiooioioii doore Hai mai tradito qualcuno? Silenzio, silenzio! Io no, non l'ho mai fatto. Ma prego mi ascolti. Ti stavi dando parecchio da fare, eh? Ma tu guarda che casino! No! Silenzio! Chi abbiamo in linea? Pronto! Bugiarda, mi hai distrutto la vita. Come pretendi che ti credano? Come osi? Ti amavo tanto. Eri tutto per me. Perché? No, la chiamata... Matt! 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 No! Perché mi fate questo? Perdonami, Matt. Perdonami, amore mio. No, no! Che scena commovente! Mi esce la lacrimuccia! La smetta di fare la commedia! Gente! Siamo arrivati! Alla domanda cruciale! Domanda, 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 domanda! Sei stata tu ad uccidere il nostro Matt? Mi prego, basta. Sono stanca. Non riesco più a sopportare tutto questo. Io amo Matt. La mia vita senza di lui sarebbe perduta. Non sarei niente. Maledetto bastardo! La traia sei tu! Vinta di puttana! No, I'm Ellis. Ma qui mi convivi proprio l'ultimo. Non potevi sbagliare qui. Che disastro. Un vero peccato. Mi dispiace, ma la partita finisce qui, pubblico. No, no, mi prego, no! Finisce tutto qui. Dozzo qui. Dozzo qui. Chi siete? Chi è? Non sono stata io Io amo Matt Lo giuro Io amo Matt Io amo Matt Lo amo Lo giuro Ciao